Buonasera a tutti e benvenuti a questo incontro con la poesia in generale, ma soprattutto con la poesia di Rolando D'Alonso e con il suo nuovo libro Mane, che abbiamo il piacere di incontrare, insomma, quando è appena uscito dalle stampe, perché è stato stampato proprio, finito di stampare oggi praticamente, quindi veramente anche più che un'anteprima. E ci fa piacere sempre avere Rolando con noi, perché è un amico di San Vito, un amico mio, nostro, ed è un poeta, uno scrittore importante della nostra terra, oltre che un animatore culturale come Punto. E niente, io vi lascio alle parole sue e alla musica del maestro Marco Pellicciotta e vi auguro una buona serata. Grazie. Dedico questa lettura a mia madre, a mio padre e a tutti gli amici africani del Congo, del Kenya, del Sudan, che ho incontrato e con i quali mi sono intrattenuto durante i miei spostamenti di studio e di lavoro, dall'Università La Sapienza a Roma, alla città di Colonia, Köln, in Germania, ad Arnhem in Olanda, a Londra, a Valencia. A tutti questi cari amici, ripeto, con cui ho condiviso serate, momenti di studio, dedico questa lettura, oltre che a mia madre e mio padre. Ali dagli occhi azzurri, uno dei tanti figli di figli, scenderà da Algeri su navi a vela e a remi. Saranno con lui migliaia di uomini, coi corpicini e gli occhi di poveri cani dei padri, sulle barche varate nei regni della fame. Porteranno con sé i bambini e il pane e il formaggio, nelle carte gialle del lunedì di Pasqua. Porteranno le nonne, gli asini, sulle triremi rubate ai porti coloniali. Sbarcheranno a Crotone o a Palme, a milioni, vestiti di stracci asiatici e di camicie americane. Subito i calabresi diranno, come malandrini e malandrini, ecco i vecchi fratelli, coi figli e il pane e il formaggio. Da Crotone a Palmi saliranno a Napoli, e da lì a Barcellona, a Salonicco e a Marsiglia, nelle città della malavita. Anime, angeli, topi e pidocchi, col gerbe della storia antica, voleranno davanti alle pilate. Essi sempre umili, essi sempre deboli, essi sempre timidi, essi sempre infimi, essi sempre colpevoli, essi sempre sudditi, essi sempre piccoli. Essi che non vollero mai sapere, essi che ebbero occhi solo per implorare. Essi che vissero come assassini sottoterra, essi che vissero come banditi in fondo al mare, essi che vissero come pazzi in mezzo al cielo, essi che si costruirono leggi fuori dalla legge, essi che si adattarono in un mondo sotto il mondo, essi che credettero in un Dio servo di Dio, essi che cantarono ai massacri dei re, essi che ballarono alle guerre borghesi, essi che prepararono e pregarono le lotte operaie, deponendo l'onestà delle religioni contadine, dimenticando l'onore della malavita, tradendo il candore dei popoli barbari, dietro ai loro ali dagli occhi azzurri, usciranno da sotto la terra per rapinare, saliranno dal fondo del mare per uccidere, scenderanno dall'alto del cielo per espropriare, per insegnare ai compagni operai la gioia della vita
per insegnare ai borghesi la gioia della libertà, per insegnare ai cristiani la gioia della morte. Distruggeranno Roma e sulle sue rovine deporranno il germe della storia antica. Poi, col Papa e ogni sacramento, andranno come zingari su verso l'ovest e il nord, con le bandiere rosse di Trotsky al vento. Da una lettera di Bertolt Brecht al figlio, Krzysztof Karasek. Quando la parola sangue è assente dai versi? La parola sangue è assente dai versi quando il sangue è nell'aria, quando diventa pioggia, quando le vene non riescono più a contenerlo nell'ampolla in fiamme del corpo e lo lasciano andare verso il futuro. La parola sangue è assente quando sangue vero si riversa nelle strade. Allora a mani in cuore se ne parla. La parola sangue sparisce da enciclopedie e dizionari, i manuali diventano più pallidi, i giornali si ammalano di anemia, le pagine della storia muoiono in circostanze misteriose, la sintassi diventa oggetto di scherno. La parola sangue diventa allora antiestetica, cessa di rispondere alle esigenze delle convenzioni e delle poetiche, del lessico e della sintassi, cessa di rispondere alle necessità reali della lingua, mentre l'uomo qualunque non distingue più il fiore dalla ferita. Si dice allora: i papaveri sono fioriti fuori stagione, infatti inverno. Oppure è stato rovesciato succo di pomodoro sulla spiaggia di una città rivierasca, infatti sta finendo l'estate e le acque del golfo si sono arrossate. La parola sangue è assente quando coloro che l'hanno versato parlano non del costo ma dei profitti che ne hanno ricavato. Impara a seguire un granello di sangue sui fogli dei manuali di storia e di grammatica, nelle fessure tra le frasi di un verso irregolare, nelle fessure tra le parole. Impara a riconoscere, impara a leggere della sua presenza o assenza le tracce delle ruote della storia, il rumore di ossa spezzate e il grido di una frase torturata che si colma di sangue. All'assente. Chi non ha mai avuto bei giorni quando saliva le scale e il lieto cabrava nei mass media, non avrà tramonti favorevoli quando a malincuore le scende. Anche tu, dirigente del PD, compagno di sponda una volta, compare l'altro ieri nel ginnasio di speculatori di atletici bardi del capitale finanziario, anche tu digiti al ritmo l'avvenire, anche tu hai contratto la peste dell'accumulo. Lasciamo stare la qualità e la sostanza, anche tu sei un residuato, come il vecchio carro armato della lotta che proponevi, anche tu sei diventato, per altri, un nulla senza bandiera, un nulla. E adesso via, spalanca l'armadio, offri una ventata fresca ai tuoi scheletri di ieri. Scendi nella piazza a metterti in fila per il nuovo esilio. Sii almeno un poco uomo di fibra e non mezza ombra di una mezza idea che per anni ha beffato gli italiani. Thank you.
tra gasometri e acque dotti, in bici pedalando per una strada che volge alle banchine, ai dormitori, e lì restiamo prima che urli la sirena, lì sogniamo, le scarpe ai piedi, il bagaglio accanto, spazzati dalla ruota di un fanale, mentre Chiara sorge negli occhi una luna di altre sere. E l'itropia di questa dura pena che squarcia il fianco e spurga, e c'è nell'essere così vacui, dispersi, e pur presenti, una sublime forza di provare l'infida corte e la città, di rimettere ancora in questione le ragioni del sangue, quelle del vento che ci spazza altrove, inutile saggezza a cui a volte chiediamo se forse è meglio riprendere in mano. Di trascendenza parli, straparli in giro, un grido dei mercati che percuote i vetri, abbruma i tremuli pensieri, prole di una discendenza bingue volta ai consigli, ai seggi, impuri ladri di coscienze, la certezza sventoli più dell'aspersorio, il nome che ti illude su ogni pollice contabile, eppure come un broker della City, in giro te ne vai per camere matrimoniali, studi e redazioni. I denti lavi col dentifricio dell'amore, usi pure il colluttorio della condivisione, stratega agile del profitto, della dura materiale competizione. Di grazia ricevuta parli e sulle dita lessicali appindoli, lo stupore di massai, smuti pensionati di Germania. Tu bardo dell'altissima imprudenza, d'un celato dio chierico finanziario, l'impudenza celi nel vecchio saio shakespeariano. Per te il profitto, la sola rivelazione del deserto, un mistero buffo, sogni il Nobel per la pace, mentre pago razzoli tra i titoli di borsa, sempre lasso trai della vittoria. Tu, persona delle persone perse, la comunità trafiggi con stili di ricevute e veneri alla sera la Madonna dei sette dolori. Se di grazia parli, per i sensali un rovedo ardente sogni di forti rivelazioni. Piccolo amico conformista, per te sempre dura la compiacenza dell'altrui miseria, ma in piedi resisti all'indigenza fanciullesca dei novizi. Come carta da musica sfogli il sole 24 ore e ciò della bellezza ti ripara del mancato figlio, privato sempre di un sorriso, di quel profondo cielo dipinto sulle pare. Di grazia parli, mai di restituzione. Come un verme ti arrotoli, ingrassi nella palude, nella torba molle del capitale che di banca in banca digiti, nella sfarinata indescenza dei bisogni, ostie per l'ecumenico rituale della frantumazione quotidiana. Ti stendi sulla fanghiglia metropolitana in queste domeniche consacrate tra le braccia di una sfatta Italia. L'intaccabile destino è una piena che ripingua il mondo. L'immutabile privilegio del potere, di riforme parli, e nulla cambia tra carta e carta. Se tutto è grazia, cedi allora all'esule il tuo mantello, porgi a chi per strada nel sangue inciampa un filo d'aquilone, una maniglia salda, una fetta di melone. Se di grazia parli, se di nemici parli, di traditori, di te vorrei che l'autunno sui vetri ti sfogliasse, pensiero inquieto della sera, foglia di un altro tempo che ingiallisce mentre intorno piove. Da Riega, Zana nel bar, bianche scatole di scarpe, relitti di un'esistenza chiusa ai passi, e qui sul banco giunge un rotolio di cose che furono vita e sogno, lapis, occhi che il legno volge al riso antico dell'estate. Un po' si ricompone il fiato dei cortili nel salutare questo albergo che sbatta i venti. Ma dove l'indice, il pentagramma, dove la pietra già condita per altre morti, le giovinezze dissipate?
labbra ridossa infiorano da riva a riva la tregua dei mercati, già che sbocca il sangue in petto e scioglie nel tramonto le parole. Ma tu che sai del turbinio di altre neve, dei piedi stretti alle caserme, e poi l'andare tra i fili spinati a chiedere il visto per un giorno da morire? Tu, placido, conservi. Al mattino s'appiana l'onda tra le braccia dei promontori, per altri golfi salpa questo bagaglio di rancori, di salviette colorate, è un rituale cittadino per te che spendi l'armonia del gesto in mezzo al brulichio delle offerte, tu senza morte da attraversare, senza il tremolio di una riva addormentata, senza quella mano che s'apre in dono. Ora guardiamo ancora il mare, da avverse distanze divisi, ora tu ed io appena giunti alla fine della terra, ora che la luna ai piedi ci svolge una sciarpa di illusi silenzi, ma quanto mare, quanta sabbia alle nostre spalle. Noi che da altre stazioni usciamo, da altro sperperato tempo, noi che adesso nel presente curvi affondiamo, abisso in un paese di morti occhi, costole di navi, dubbi e cattedrali, noi profughi da una casa salvata dai ragni, noi ora qui affondiamo in acque profonde, qui dove la poesia tace. Negli occhi quieti vi si accendono fanali, di perduti porti segnali lontani, giorni ormai caduti. Noi che per mare avemmo ceneri urbane, da Berlino a Perelchino, fosforo liquido nella celebrata macellanza delle battaglie, ancora in piedi, issata l'abiezione dei trattati, bandiere volte a nuove peregrinazioni, all'usura dai mercati liberata. Lasciati sandali su porte di paese, qui giungiamo dove rovinano i colpi, qui dove pazzo si incanutisce il vento sulle pietraie per poco tace. Tu ai seni stringi ancora un fiore, il braccio mi porgi a salvamento d'una carne che al lume qui si spaglia e ride sul tuo labbro un verso di svagata gioventù, una piega che si segna di assorto amore, vigile perseveranza delle dita. Vuoi con me ritessere il mondo, della poca vita farne ancora un lampo, una mite chioma che sussulta. Ma come, uomini nuovi, possiamo fare, stretti nell'anima, sciolti nel tempo, io e te lontani, e altri di noi sperduti nei corridoi, come se uomini più non siamo, ma solo alghe, larve dei fondali. Thank you.
Da solo dovrò vagare in questa plaga di carta stampata. Da solo alla deriva su questo mare di cose dette e ripensate. Le mani appese a una breve tavola di risulta, il corpo in acqua, a nuoto un poco e riposando appena, in attesa di un gommone, uno scafo di Amnesty, un'organizzazione non governativa, Feluca o Catch dei russi vacanzieri, Malta, Citera, Bosforo, le scale bianche di Odessa, da solo scendere alle stazioni delle parole consacrate che via in gruppo solitarie se ne vanno nella direzione di una triste meta, di una ricordanza di perdute porte. Fummo tutti deportati, una bassa primavera di tempi andati, tutti educati nell'oratorio, nei cortili di case popolari, alla moda impiegati un fascio stretti alle varie discipline, la fronte incoronata di rondini pellegrine. Qualcuno jeans indossa lacerati e solidali scarpe di gomma, come si suole con lacci e lacci, raggini seri di cattedre e fanasteri, da jogging build, runner e sacri sfide. Ok. Lampeggiano i talloni, scartastano le cuffie, ok, da sfidare, nemmeno fosse il primo film di Martin Scorsese, quelle Main Street da sgominare, una sfida alla Clint Eastwood, il californiano, una sfida all'ultimo sportello, alla Gran Torino, ok, aerei terra-terra ce ne andiamo compensati, in una regata di ali tese, nella stessa garantita ontologica sudditanza, gravide le compagnie e qualche cagna, da canile prelevata, gravide di segrete contorsioni. Gravide, ok, ma dove sono più le ande? Dove più aliende e i lunghi canyon della costa? Dove è il pueblo unito e quel giro spento di yesterday? Ok, vastene la polvere, vastene il ciglio di Firenze, vastene la coccarda della comune, seppure il camino di Santa Clara, vastene, ok. E noi dell'Occidente qui rigovernati, noi ferventi, noi credenti, ricrediamo il debito contro nostro. L'avventura di Gheddafi, noi che demmo un pegno ad Arafat, noi dell'altro ieri, noi del dopo ieri, ok. Noi biasimiamo l'ISIS e gli altri ISIS da venire, noi, ok. Solo per vendere, rivendere, svendere le armi bianche, nere e rosse, noi tutti le obbligazioni, i patti finanziari, un grande mondo razionale, un immondo pozzo di uranio e oro trafugato, ok. Noi e poi la Siria che fino a ieri, fino a Pasqua andava bene, zitti, ed esportava zitti, si contrattava, si ribaltava il cassonetto delle immondizie per pura indignazione ideologica. Noi di ieri, ok. Quanti missili che ordinava Assad, quanti quelli per Kabul, per la striscia di Gaza, quante le berette, le scatole cinesi della Halliburton di Ortona, quanti biscotti, quanti piacenti da saldare in barba ai morti da venire, quanti, ok. Passano le veline al telegiornale, passano le gonne alzate, le filigrane delle massaie, ok. Sviare l'elettorato buono, sviare le masse dalla questione fondamentale, ok, gli anni di piombo, gli anni della Drava e del Danubio, quanti anni perduti nella pace da giornale, quante tavole, piatti, bicchieri a Ginevra, Salburgo, Dayton e Matera, quanti ricordini ai pellegrini di Padre Pio, quante le onlus da fare, quante le imprese solidali, quante le vie del Signore per dare fondo ai resti, per dare il resto ai fondi neri. Ok. Compriamo tutto e tutto rivendiamo. Anche le ossa da venire per diamanti da stipare all'ombra dei cipressi e dentro l'urne. Tutto il mondo da squassare. Tutto, ok. Compriamo gli hacker. Compriamo i virus da inventare più potenti di ogni bomba. H, I, J, K, L, M, non solo noi, a prendere di petto storia, filosofia, teologia e valori bollati, dove il verde dell'Atlante si fa carta moneta
bustina tremula per noi sparsi l'adunanza alla borsa di Milano, a Londra, a Francoforte, noi del sacro romano impero, divenuto solo impero, noi dell'Europa d'Occidente, noi dei comitati direttivi e dei precetti, noi di quelli che nessuno lascia più per sbaglio la borsa del tritolo sotto il tavolo dei trattati, noi di ieri, noi dell'altro ieri, pensieri al vento, giacche a vento sulle scogliere di Dover e Brest, noi delle praterie, noi dei piccoli grandi uomini, noi uomini cavallo, noi che ballavamo con i lupi, noi di Wunderknecht, noi Jesse James, noi cavalieri solitari, noi dei sentieri selvaggi, i magnifici sette, i fratelli senza paura, noi di tutte le storie finte e noi di tutte le finte resurrezioni, noi del tutto pieno, del tutto vuoto, noi mischiatori di altri mondi, carte da poker per saloon abbandonati, noi ci rivestiamo pronti, pronti a qualsiasi inno nazionale, ma quale oggi la sovranità nazionale? Quale l'equità federale o l'inno buono per dare suono buono al buono che appare? I kamikaze, i terroristi, ogni terrorista alberga dentro un cuore che divide dentro un cuore, a vendere dentro cassetti di sicurezza, sigillato in vuoto d'aria, Ginevra, West Indies, Indonesia o veniamo al dunque noi dell'Occidente, noi che la pensiamo in grande, noi che sempre, noi abbiamo la tazza in mano, noi. La ricchezza vostra sarà un giorno la povertà dei vostri figli. Nuda e cruda la verità dei numeri, quella dei colori e dei vasi comunicanti. Ok. Scrutiamo l'orizzonte, oltre i banchi del mercato, oltre le piste d'atterraggio, gli stadi, i talk show della giornata, oltre le friggitorie, le camere da letto, i risparmi, case, le gite da fare la prossima estate. Veniamo dunque, leviamoci le scarpe, laviamoci le mani, prendiamo un filo di speranza per la vita, penna d'oca da un palo, penna di buone notti travagliate, noi cavalieri del lavoro, commentatori, noi esploratori, navigatori, trasvolatori di ogni legislatura. Ok, we can. Noi di prima, noi di oggi, ok. Strette le mani, imbandito il gioco, un sorriso democratico, il piatto da portata, sparsi per i sette mari, in alte stanze ce ne andiamo a rimestare titoli e perline, parole d'ordine, agenti segreti, qualche dubbio da ospedale, brevetrofi, case famiglia, ancora una volta i posti letto per rifugiati, il tetto ai terremotati, ancora una volta noi dell'Occidente a battere timbri, marchi e derivati, noi venuti fuori per errore da una cassa proibita, uno sbaglio di fiamme riciclate da Fedro a Grimm e Andersen, noi di tutto uno sbaglio riciclato, noi del dopoguerra rimessi al nuovo duplicati, virtuali, essenze minime della discesa meridiana dei calchi interi, dei risvegli finti, noi arditi nella discesa che ci fa ok, riflessi sparsi, storie di aminoacidi, noi di queste rive dove muoiono sirene. Fu così che mi prese a Delfi l'imperativo delle pietre, il nudo verbo transitivo e poi per mano la geometria dell'ombra, l'acqua da altre rive rinnegata. Poi disponiamo le nostre piccole morti disparati alla meno peggio, esempie comprese ai cantoni dei caseggiati, profili arrugginiti nell'ombra dei muri, in giri smunti che il sole in un gomito dividono in altri successivi mondi, mattini, notti, a piedi, da inventare, disperati fino all'ultimo respiro, fino a trasalire in mezzo al vetro dell'ultima tardata stella, noi riflessi da una polvere di strada, paglia che mai più si infiora.
rileggi un poco, intanto che ti lavano il corpo, come fanno con i morti, e ti prendono le misure. Rileggi la scrittura che ti scioglie senza tregua la vita sulle costole. Rileggi e veda con altro sopraggiunto buio gli occhi su questo andare quotidiano, a chiese e lidi infervorati. Rileggi, sospinta in soffio dal vento della sera, dall'eco di un ballabile, tra foglia e foglia, rileggi la pagina di polvere smorta. Eccoci al dunque, un'altra ardenza a ricominciare, e poi ai banchi ritornare, le scarpe rotte, al letto della madre, una perduta casa nelle stagioni andate. Noi scesi da un piccolo aereo di carta, tra le righe, in un racconto estraneo, e noi scampati alle vedette d'oltremare, noi mendichi di un riciclo pacifico, eppure complici di tanto andare, di tanta sperduta groviglianza all'onda, madre e figli, e una cincia, panno e plastica da seppellire nella stanza da pranzo, sul bordo di piscine a fine agosto, dove stupri commentano invasioni, l'offensiva giusta del cemento armato, i muri all'infinito, a ciascuno il pugno armato, va difesa la nazione. La fine dimensione di una tregua, giunta nell'involto di uno scrigno di Natale, una tregua con spezie ben condita e qualche reliquia, carta, moneta, spilla di Bruxelles. Giada a granelli, qualche carato al Comintern delle nuvole asiatiche, qualche piffero sopraffino dal golfo di Aden e dall'altra peste, la fine dimensione di una trina, eccola per noi la stretta dimensione della tregua, eccola snocciolata tra l'essere e il dover essere, per andare in bolina a qualche ipotizzata meta, il cono d'avvicinamento di bordo in bordo, fino agli illimitati sguardi del crepuscolo. Eccola, nuda, inerme, la nostra breve persistenza di cariatidi e Jugendstil, nella dimensione di un classico d'altri tempi, giorni e notti schizzati via dal calendario, retti in mano al sole tutto intorno per le mura e le antiche torri. Tu, profuga da quartieri abbandonati, dalla polvere venuta rivoltata a sale, tappeti a calpestare di nuove condoglianze, a toccare dita che stringono calze vuote di annegati. Nera la posa del caffè, nera sulla chiglia la schiuma dell'approdo, e nera lascia il mare sulle basole la via nera, la bocca della bottiglia che galleggia. Accendi adesso in una sciarpa di perdute soglie e per le scale di questa spenta sera. Non ti volti e taci nel festino di gocce officinali che spruzza la solidale Onlus internazionale. Non ti volti e taci. Uno spunto e virgola, poi fili di smalto sulle unghie, mani e piedi, nell'attesa della prossima primavera, che primule si fanno adesso sulla schiena assorta, che tatuaggi nel cercare un'altra carne da sfiorare, altri i canti, e presto l'arpa rinnovella nel cortile, spargi oro sul nemico quando giunge l'ora che salpano i legni alla bonaccia. Tu contempli e taci. Adesso al buio le ali ripiegate dei pensieri, una mandorla accende sul collo, a una di tre novizie inginocchiate in fila nel convento casalino, tre giovani fiamme, Alma, Olibano e Mirra, nomi di un esilio giovanile. Alma, Olibano e Mirra, il loro pietoso gesto d'essere fede, speranza, amore, di essere segrete spose del Trento, di prendere sulle labbra l'ostia consacrata,
di fare carne d'altra perduta carne nella sfinita gioia della vita, carne appassionata nel profumo che dilaga, carne benedetta nel giro scuro dell'andare e dei ritorni all'improvviso. Quale esodo, quale immeritato esilio, seppure è vero che sul braccio appena aperto s'apre il bianco, se nel gesto che rimane intera sta la grazia delle strade. Defogliata, tu sogni gli alberi e tempeste. Come Tristan Corbière scriveva all'Orza, un rimorchiatore di stelle nel cielo che i giorni ammanta di velami, laddove il carro per noi basta caricare buste e fogli del vecchio scontento, là dietro le murate e ancora nel vestibolo di un palazzo, laddove a dolce esilio un lume che tu presto cogli sporgendoti nel vuoto. Ecco, vieni a immaginare una stagione di corti provenzali, la luna in piedi sulle scale. Viene a te, a me un po' vicina, se chiudi gli occhi per tutto il male che sulla schiena riversa il gelo alla stazione. Giorno perso nell'estate, prima di salire sul diretto, senza niente, prima di ripiegare il foglio, chiudere il tablet per tenere bianca un'altra volta e bianco ancora il fiore giovane della mente. Da una pianura acquosa della Pannonia vedo ancora il tuo splendore sulle rive della corrente, farsi gemma, foglia timida che s'apre, azzurro vivo sul collo delle città, stormi di ardesie inargentate, tra cielo, nuvole, miracoli di parabole, primavera spettinata per chi deve fuggire, per nomi che aprono sportelli e indietro gettano il peso delle assenze. Da questa piana lontananza d'anni, graduati, stringo un poco il filo al vento e già si sfrange sfilettato il passo dei mattini. Se da un lato ridono le foglie e si incanta per le strade una squadra di fresche allegrie, caviglie di desideri messi in piedi con calze di cotone, tennis colorate a strusciare un piglio di non senso, ironia da chattare in amicizia, si infiamma in sepoliti lo strofinio di guance e altra riservata pelle, muovono le labbra al brillare degli assenti, tutti quanti nel riflesso usciti da vetrine, parabrezza lucidati, tutti rimanenti di una finta estate, va la vita dal sole all'ombra a pendolare, esulta sopra i cofani lucenti, tra le garze sugli arridatori, nel cavo della randa, tutta la compagnia spiegata a un traverso. Si è già formato il mare, c'è vento fresco. So che bisogna correre per altri giri di meridiani, correre, altri in ortodromiche rotte, altri binari di chi rimane a terra, altre destinazioni scegliere per raggiungere in tempo quei depositi e poi cambiare il turno, senza rancore e nostalgia. Osvaldo Otter, io, conduttore di treni, abbraccio adesso quest'altro buio nel sottopasso. Per una direzione di 20 tesi, la mano dispiega giorni e notti sui quadri dell'Atlante, questioni di falto, piume, cicogne, Danzica e Riga, la parte bianca da Lübeck a Dresden, solitudine dei treni a sera, inebria la finzione drammatica, atto primo, prima scena e conclusione, tu, archetipo di donna invaghita, pulcherrima facies, nei barbagli di una giovinezza altera, l'irrequietezza insegui della lucertola, lungo i muri spieghi dei cimiteri. Non un giorno, ma adesso, vorrei condurti sulla scala Ore, nel Prato, a Vienna, al Santo Vermiglio di San Venceslao. Se lo vuoi,
senza rumore, imbarazzi, sulla scala a chiocciola, su quella a precipizio della cripta che non conosci, condurti musicale su quella scala che mai si abbrevia stringendoti la mano, io e te nel folgorio delle rovine letterarie, lì dove s'appiana il tempo delle sconfitte, tra mura merlate e silenziosi chiostri, vi canta appena la solitudine dei paesi amati, un'eco che non torna. Non un giorno, ma adesso, comporre con te vorrei un distico severo dalle spume sulla riva che ci avvaglia, sopra un piccolo foglio di quaderno, una benda insanguinata all'esultanza della sera, qui dove alti stipi svuotati sono dall'ombra di archi di scena, ora che la rappresentazione è finita, qui dove al punto giusto si spezzetta la scrittura e più non s'apre il vetro. D'altri viaggi sappiamo ormai, destini resi a eroiche partenze, in un basso quotidiano tra tetti, stazioni abbandonate, dogane, familiari montate all'improvviso. Non un giorno, ma adesso. Ricordare col vento tra le mani i temi, le superstrade mai percorse una volta tanto al confine di altri inventati tempi. Sappiamo bene di vivere dentro una scenografia mutante, colori, forme d'avanguardia, ma la vera piccola nostra essenza la trovi poi nella fuga dei porticati, dissolvenza di gesti, passi lunghi, altre disponibili distanze. Sì, la vera vita estesa forse sopra lenzuola d'ospedale, in ospizi, dove al letto tesso batti le mappe della troppa giovinezza, che al dire già si imbroda in sboccate tazze di latte e orzo, perduti saggi inventati a scuola, uomini di sapienza vana, niente conforta più di un'ora nello sfavillio di flemo, stecche nichelate, niente ti ripara. Quanta la morale elargita nell'esempio, fratellanza grama tra tanti, endoscopiche rilevanze, quanta la carità girevole a mani vuote, a mani tese, monachella estranea all'aurora sale, una canzone sfuma. Non un giorno, ma adesso, apri la mia parola, come mandorla spaccala sbucciata, bevi nel liquido biancore, sulla fresca stilla di primavera, brevi tra le labbra, quei sospiri di lanterne, lontananza vana, segnali mai raccolti, piega l'indice in medio, la sfodero del non ritorno, lo smalto rinnova sulle unghie che già covano brezze, ben sai dei pedaggi oscuri, delle rotte false aggrovigliate ai tropici, non un giorno, ma adesso, pensa a lungo, ripensa su quali pietra premere il dito, staccare quando piove, l'effimero piacere di essere vivi ancora un poco al bordo di queste strade, soli, senza occhi curvi, senza più parole.